velocità, solo pura velocità. Un vincitore, 17 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione? Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No, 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 no. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloce, sono più che rapido. Sono una saetta. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Formula 1 2015. Come potete ben vedere siamo oggi in Malesia, secondo Gran Premio della stagione, pronti per le prove libere. Allora, dando un'occhiata alle informazioni della nostra sessione possiamo vedere la temperatura della pista, è molto importante, 36 gradi, questa è una pista che mette a dura prova il nostro sistema di raffreddamento, quindi attenzione, la temperatura dell'aria è abbastanza elevata, 24 gradi centigradi, il cielo è limpido, asciutto e probabilità di pioggia più avanti. Intanto dobbiamo entrare in pista iniziando a provare qualcosa perché già sono passati 4 minuti, quindi attenzione. Per quanto riguarda l'assetto diamo un'occhiatina veloce ai 3 assetti che sono riuscito a sviluppare, uno migliore dell'altro, ma ancora non sono perfetti. Per quanto riguarda l'assetto numero 1, eccolo qua, carichiamo l'assetto numero 3, volevo dire l'assetto della Malesia, assetto alzato, perché in questo assetto ho alzato leggermente l'alettone anteriore e posteriore per avere una maggiore stabilità in curva a scapito della velocità massima, anche se nei due rettilinei che sono quasi paralleli è necessaria una grande velocità, dobbiamo arrivare circa a 330-340 km/h, però sono riuscito a dare del mio meglio anche nella sezione della trasmissione, il differenziale è leggermente aumentato, così avremo un'ottima trazione, però attenzione alla stabilità. Le sospensioni sono al solito convergenti per quanto riguarda quelle anteriori e divergenti per quanto riguarda quelle posteriori, quindi nel complesso riescono a darci un'ottima stabilità e aderenza meccanica. Le sospensioni ovviamente sono leggermente meno rigide del solito, sono morbide diciamo per riuscire a affrontare il secondo settore nella maniera più tranquilla possibile, visto che dobbiamo sfruttare i cordoli. La barra stabilizzatrice anteriore e posteriore è settata molto bassa, in modo tale da ottenere una aderenza meccanica mostruosa e sicuramente otterremo qualche problema in più alle alte velocità. Però il secondo settore è quello che mi crea più problemi, quindi dobbiamo cercare di avere un po' di aiuto da parte del nostro assetto. La pressione delle gomme è molto elevata, dobbiamo cercare ragazzi di preservare gli pneumatici perché questa è una pista davvero che li distrugge, perché in Malesia appunto, se non sbaglio siamo a Sepang, siamo a un centinaio di chilometri dall'equatore, quindi la temperatura qui è sempre altissima e ovviamente c'è un clima molto umido, le piogge potrebbero essere davvero molto fastidiose, quindi è sicuramente improvvise, dobbiamo stare attenti a regolare la pressione degli pneumatici e evitare brusche frenate per evitare di mangiare nettamente tutto il battistrada. Per quanto riguarda la distribuzione del peso lo lascio sempre a 6 proprio perché non voglio scompensare l'autovettura. Il carburante quindi lo lasciamo invece sempre a 15 kg per 9 giri, tanto per provare un po' tutto. Le gomme sono dure e vediamo adesso di girare ed analizzare il circuito. Allora, andiamo alla pista. Allora, vediamo un po'. Eccoci pronti ragazzi, finalmente in pista, siamo a 22 minuti, abbiamo ancora 22 minuti per girare, vediamo un po'. Eccoci qua, 4 semafori accesi, si parte col DR. Ecco, questo è il primo rettilineo, anzi l'ultimo rettilineo della pista che consente di ottenere grandi prestazioni a livello di velocità massima. Vediamo un po', Ricciardo e Stevens sono pronti ed ecco che inizia ragazzi il nostro giro qui in Malesia. Potete vedere, ecco qua, allora abbiamo un primo rettilineo dove la velocità massima che riusciremo a raggiungere, vediamo a quanto arriva, vediamo un po', in ottava marcia 330 km/h, perfetto, l'assetto risponde bene. Wow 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 wow, ho tirato un po' troppo. Allora avanziamo. Stare attenti all'ingresso della curva 14, quella sulla destra prima del penultimo rettilineo. Il punto di corda è molto ritardato, quindi dovrai slittare largo in entrata mentre freni. Va bene. Se hai problemi a slittare è meglio restare stretti. Sui cordoli esterni l'aderenza è scarsa.
Ragazzi, questo è un circuito dove l'aderenza e sicuramente l'assetto fanno il loro gioco. L'abilità del pilota sicuramente aiuta, ma l'assetto fa anche la sua parte. Comunque è composto da una serie di curve veloci dove sicuramente è importantissimo giocare con l'acceleratore. Ecco, per esempio queste curve nel secondo settore sono davvero molto difficili da prendere al meglio. Purtroppo io ho preso larga la prima curva, quindi non faremo un tempo come si deve. Comunque è un circuito dove bisogna stare molto attenti, soprattutto per quanto riguarda la frenata. Vi lascio anche qui l'icona dei danni, in modo tale che possiate vedere un pochettino come le gomme reagiscono alle varie intemperie del nostro circuito. Ecco, lasciamo la temperatura. Perfetto, continuiamo a procedere, benissimo. Ecco, eccoci qua, siamo quasi all'ultima curva, attenzione, ed eccoci qua. Vediamo un po' adesso che è stato un pochettino un giro di riscaldamento pneumatici. Perfetto, attiviamo il nostro DRS e partiamo. Ho lasciato la miscela grassa per cercare di regolare tutto come si deve. Perfetto, e ottenere la massima prestazione. Adesso si parte, ragazzi. Vediamo un po' avanti, vediamo se riusciamo a ottenere del nostro meglio. Intanto quanto abbiamo fatto in questo giro? Circa 1,40 faremo. Sì, forse pure di più, 1,42. Lo facciamo? Ok, allora si parte, siamo 12esimi. Passi in 12ª posizione adesso. Avanti, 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 avanti. Entriamo. Mamma mia, sempre un pochettino larga questa curva. Felipe in quarta adesso. Quarta posizione per quanto riguarda Felipe Massa. Intanto ancora si avanza, avanti, avanti, avanti. Abbiamo un'ottima trazione. Perfetto, forza, benissimo. Hamilton al solito riesce sempre a ottenere ottimi risultati. Vediamo un po' adesso come siamo andati. Vediamo un po', ecco, siamo riusciti a recuperare 4 decimi di secondo. Vediamo se possiamo proseguire su questa strada. Se cambia qualcosa ti avvisiamo. Oh, meno male, perché l'altra volta quando stavo provando un po' qualche assetto ho avuto qualche problema con la pioggia, mi sono dovuto fermare, sono dovuto rientrare ovviamente ai box. Comunque questo è uno dei circuiti che preferisco proprio perché ci sono grandi possibilità di sorpasso, grandi possibilità di far vedere appunto l'abilità del team, della scuderia e ovviamente l'abilità anche del pilota. Avanti, avanti. Ok, il miglior giro non sono riuscito ancora a stilarlo, vedremo oggi di farlo insieme. Comunque mi piace questa storia di fare sia le prove libere che le qualifiche. So che molti di voi vogliono vedere solo l'ultimo giro delle qualifiche, però a me davvero piace fare tutto il weekend proprio per dare uno specchio completo di tutto quello che si fa appunto in un determinato gran premio. Avanti, ecco, purtroppo questo non è l'assetto perfetto, però ho cercato di svilupparlo al meglio secondo appunto l'esperienza che ho ottenuto su questa pista. Vediamo. Informazioni sul carburante, il livello è sceso a 10 kg, restano 10 kg di carburante. 10 kg, ragazzi, benissimo. Ho fatto anche un test delle gomme. Ecco, abbiamo recuperato qualche altra posizione. Adesso vediamo di riuscire a recuperare qualcosa in questa bella curva. Vai. Perfetto. Benissimo, ragazzi, mi raccomando, fatemi sapere anche per i prossimi Gran Premi una vostra idea di assetto, se siete riusciti a ottenere ottimi risultati con qualche assetto. Scrivetemelo nei commenti, magari anche sulla pagina Facebook, così prendo esempio, perché a volte mi ritrovo un pochettino spaesato nello stilare questi assetti. Vediamo un po', abbiamo tagliato un attimino la curva, però niente di che. Avanti, avanti, avanti. Ecco qua bisogna giocare un po' con l'acceleratore, premerlo qualche volta rapidamente. Invece eccoci qua, vediamo di evitare di uscire fuori pista. Intanto siamo riusciti a tenerla dentro. Avanti. Bene. Ok, voglio solo fare, ragazzi, qualche giro per farvi vedere un po' come si presenta la macchina in pista. Non credo che questa volta riusciremo a ottenere una buona posizione in pole, perché appunto non è che sono granché su questo circuito a livello proprio mio di abilità. Andiamo. 1,6, nona posizione, siamo dietro Verstappen. Ok. Ecco, questa è una delle curve più complicate di tutto il circuito. Però davvero non so cosa migliorare in questo assetto. Credo che possa andare bene così. Abbiamo un'ottima aderenza, un'ottima stabilità. Avete visto le curve che le affronto abbastanza bene. Perdo un po' qualcosa, ma perché appunto è colpa mia, non è colpa dell'assetto. Non le prendo bene. Vai. Facciamo, ragazzi, un ultimo giro e dopo passiamo alla sessione di qualifica. Andiamo, abbiamo... Sei indietro in tutti i settori, in particolare negli ultimi due. Vedrò adesso di concentrarmi, ragazzi, farò un po' di silenzio. Bene, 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 bene.
Purtroppo non voglio, non voglio alzare ancora di più l'alettone anteriore e posteriore. Avrò in quella maniera molta aderenza e sicuramente molta stabilità, però sacrifico molto la velocità massima. Avanti, avanti, avanti. Avanti. Bene. No, però con questo assetto sono riuscito a girare molto bene nei giorni scorsi. Proprio quando sono sempre qua a registrare non ottengo quello che voglio, dai. Siamo 2 decimi più lenti. Se inizia ad avvertire un eccessivo sovrasterzo, torna ai box per farci dare un'occhiata all'assetto. Può succedere se le gomme posteriori perdono aderenza rispetto a quelle anteriori. Di solito la causa è una mancanza di deportanza posteriore o le sospensioni posteriori troppo rigide. Basta giocare un po' con la campanatura negativa o la convergenza per risolvere il problema. No, ma non ne ho avuto di questi problemi. 34-35, questa volta ragazzi forse siamo riusciti a recuperare qualcosa, vediamo un po'. Wow, Hamilton gira davvero, ecco, siamo riusciti a migliorare ancora. Il tempo sul giro ti porta in 7ª posizione. Sì, infatti ragazzi siamo riusciti a ottenere una 7ª posizione che non è male per la Williams, quindi possiamo ritenerci soddisfatti. Se mi concentro ancora di più magari riuscirò a fare qualcosa di meglio, però l'assetto ragazzi è questo. Diciamo che non mi sono lanciato molto sulla stabilità per non sacrificare troppo la velocità massima in rettilineo e credo di poter fare di meglio in qualifica con le gomme morbide. L'obiettivo è il 4º posto. Vediamo un po' a livello di informazioni dove siamo nel nostro circuito. Siamo a 1,40 e 685. Credo di poter recuperare 6 decimi e arrivare magari alla 5ª posizione per partire accanto a Massa. Quindi ragazzi vediamo un pochettino se possiamo passare avanti e ovviamente terminare la nostra sessione. Ho sbagliato, ho cliccato l'assetto, però non fa niente, adesso vediamo di recuperare. Va bene, come dici tu amico mio. Basta, portati questo pad via dalle scatole. Bene, informazioni della nostra sessione. Andiamo al tempo, vediamo di aumentare la velocità. Hamilton davvero oggi ha girato benissimo, 1,38 e 561 con 4 giri fatti adesso. E niente, ovviamente tutte le piste non sono uguali. A me piace molto la Malesia, però non riesco a dare del mio meglio, soprattutto quando mi ritrovo nel secondo settore. Già nel primo e nel terzo riesco a fare qualcosa, ma nel secondo davvero è un gioco d'azzardo, proprio tirare frecce a un bersaglio, come tirare le freccette a un bersaglio, perché davvero è molto difficile affrontare il secondo settore. Ci sono tutte quelle curve veloci, le avete viste, punti di corda molto complicati da affrontare. Però vediamo un po'. Noi appena 4 giri fatti, siamo sempre in 7ª posizione, che non è male, eh? Vediamo dov'è Alonso e tutto il gruppo Jenson Button. Vediamo, sono in fondo. Maldonado con la Lotus fa 1,41. Attenzione, questa è una gara molto particolare, dobbiamo giocarcela in maniera un pochettino più aggressiva del solito. Intanto mancano appena 5 minuti. Il tempo, il meteo credo che sarà lo stesso. Vettel seconda posizione, Rosberg, Massa, Ricciardo. Ma dov'è Raikkonen? davanti, perfetto. Noi, Grosjean, eccolo là, addirittura Verstappen, eccolo lì. Verstappen ha 17 anni ragazzi, wow, e già guida in Formula 1, davvero una cosa mostruosa. Attenzione che, ecco, siamo arrivati all'8º posto per via di Hülkenberg, che è riuscito a piazzarsi a 1,39,775, un'ottima posizione. Attenzione, siamo noni adesso, decimi. Probabilmente il circuito è stato gommato molto meglio adesso e si sono riusciti a ottenere tempi migliori. Nico Rosberg si è dimostrato in queste prove libere uno dei piloti da tenere d'occhio domani nelle qualifiche, registrando il tempo migliore. Non mi interessa che non ho raggiunto l'obiettivo, perché è che giro in questa pista ragazzi settimane. Ecco, le prove libere che vi faccio vedere sono un po' qualche giro, e anche per farvi vedere un po' l'assetto nelle sue particolarità. Comunque l'assetto è... penso che avrai grossi problemi non lo so se avrò grossi problemi, amico mio. Allora, vediamo di scegliere l'assetto che stavamo, ovviamente. Eccolo qua, è sempre il solito. Va bene, la pressione la lasciamo sempre la stessa. Ok, il carburante va bene. Ok, io non farei nient'altro ragazzi. Rendendo l'angolazione cambia il contatto della superficie della pista in base al movimento. Una maggiore campanatura negativa aumenta l'aderenza anteriore, ma le gomme potrebbero rischiare. Ecco, io ragazzi ho fatto anche questo assetto per evitare di avere problemi con gli pneumatici. Se io andassi a diminuire ancora per esempio la campanatura, sì, avrei un'ottima aderenza e riuscirei a prendere le curve anche molto meglio, ma
potete vedere le gomme si potrebbero riscaldare molto di più. Io vorrei evitare questo problema, perché sapete le gomme quanto sono importanti e forse potrebbero fare la differenza più avanti. La pista ha 42 gradi centigradi, ragazzi, davvero è un inferno, è come se camminassimo sulla lava, quindi attenzione. Vediamo adesso di andare alla pista e cercare di ottenere il nostro miglior tempo. È un assetto molto tranquillo questo, per evitare di surriscaldare le gomme. Visto che io sono un tipo che frena all'ultimo minuto, che le surriscalda, voglio tenermi tranquillo dal punto di vista dell'aderenza. Attenzione, quindi partiamo con il nostro DRS, cerchiamo di ottenere, ragazzi, un tempo mitico. Io in questo giro vedrò di non parlare, farò solo qualche piccolo commento nei rettilinei e vedrò di ottenere il massimo da questa macchina. Vai, partiamo. Quarto posto dovremmo ottenere di regola. Partiti. Ecco il cronometro. 330 km/h. Bene. Questi cordoli ci aiutano un po' a tenere la macchina in pista. Queste gomme ci offrono una grandissima aderenza. Benissimo, è che non voglio rischiare troppo perché ho paura di uscire fuori pista. Ed eccoci, secondo settore. Problemini. Queste curve maledette. Se spingo troppo esco fuori pista, ecco perché mi creo problemi in questo settore. Vai, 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 vai. Qua bruciamo le gomme. Attenzione, i freni si stanno surriscaldando. Devi dosare il pedale in frenata o avremo dei problemi. Oh, non è successo niente, tranquilli, ragazzi. Bene, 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 bene. Abbiamo recuperato 2 secondi rispetto ai giri scorsi. Vediamo adesso come va. Adesso siamo 1,27. Forse è uno dei migliori giri che abbia mai fatto. 39. Wow. Hai appena portato a casa il miglior tempo. Hamilton ha girato 1,38 con le gomme dure, però wow. Maldonado intanto l'abbiamo passato. Bene, anche Verstappen. Pure Vettel, perfetto. Ragazzi, è il massimo che riesco a fare. Ecco, Hamilton al solito ci straccia. Scendi in seconda posizione adesso. Però ragazzi, avete visto, il giro precedente è stato davvero il massimo che ho potuto dare che ho potuto ottenere da questa macchina. Vai, vai. Vedete, guido abbastanza pulito. Dai, dai, dai. È il massimo, ragazzi, che riesco a fare. Vediamo un po'. Ole. Qui ormai queste curve le ho imparate a memoria. Vai, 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 vai. Ecco, vedete, appena spingo un po' più del dovuto, pum, fuori pista. Questo è il giro un pochettino più lento. Tanto il terzo posto mi va bene. Però sicuramente adesso usciranno gli altri e miglioreranno. Faccio un terzo giro di consolidamento. Vai. 37, 38. Niente, 4 decimi in più. Lo so. Ragazzi, facciamo l'ultima prova. No, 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 no. Gomme in fiamme. Vedete, ragazzi, alla fine la macchina risponde bene. Io anche. Però non so Hamilton come fa a ottenere quei giri. Guardate un po'. Neanche ho tagliato la curva questa volta, perfetto. Ah, non è successo niente però, alla fine non ne abbiamo perso granché lì.
Avanti. Avanti. Questa frenata in salita ci blocca un pochettino. Infatti siamo usciti, siamo andati un po' larghi. 3 decimi in più. Ah, maledizione. Ho tagliato la curva, ho perso il controllo. Ah, maledizione, sto giro davvero pessimo, ragazzi, soprattutto nelle ultime sezioni. Vai, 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 vai. Infatti. Niente, ho perso parecchio, però il primo giro che abbiamo fatto è stato davvero impeccabile. Ho sbagliato, ma diciamo in qualche curva ho sbavato un pochettino, però sotto vari punti di vista diciamo che siamo stati bravi. 35, 37, 38, 39, abbiamo perso 5 decimi di nuovo. Nel settore 1 prestazione non al massimo, infatti nel settore 2 decisamente scarsa nel settore 3. ovviamente, me ne sono accorto. Andiamo un attimo al garage, ragazzi.